Musica Io ti avviso che la registrazione è partita e porta anche il gioco Evviva, evviva il tuo cuore Buone palle a tutti Buonasera, buonasera, buonasera Buonasera si dice, buonasera Buonasera, buonasera Deve essere una cosa educata, buon porno Beh, ben porno Ben pornati, ben pornati a 9 episodi Raffordati Questo sarà un episodio molto hot Hot Si ma se qui non va Io provo a giocare col controller Io provo a giocare con te Oh cazzo Aspetta, aspetta, aspetta Jacopo, leva il microfono dalla gola Per favore, mi hai stinfanato un tinfan No, ma lui piace fare i pompini nel microfono Si sa, dai Ma che schifo, va, aspetta, dai Eh, ma se ti car... Eh, ma se ti car... Eh, ma davvero, che devo fare io? Io dovrò infornare il pubblico Che cazzo dici? Dovrò infornare il pubblico sugli appennipenti Gli appennipenti Gli appennipenti Madonna, cara Spiegate perché non va, eccolo qua Sì, tutti ciò No, poveri zombie Pocchino Si è ucciso Anche io concordia, anche io concordia Che cazzo sta facendo? E' impazzito Guarda un attimo Guarda Ma Perché Io sono l'unico stronzo che non c'ha hit tra qua Non corre nel stronzo, no Io ho attivato Ok Ma io vi vedo tutti fermi Attenzione Non è vero Ma io sono l'unico Sto dicendo i chat Che basta leggare Chissà perché Chissà perché Ma io sono l'unico stronzo che non c'ha il quadratino hit Avvicinando Sì Sì Guarda Ma sono l'unico stronzo L'unico stronzo L'unico stronzo E' stato guardato perché E' stato la pubblicità indietro Che pubblicità? Eh, ecco, l'ho messo la pubblicità sul muro Che pubblicità Ah, me la metti La metti dopo Ma avete lasciato soli, figli di cacca Dove sei? Dove sei? Sono qui Sono qui Cicciano Vieni qua Uno solo sta correndo Le coramme che deghi hai E' un napo che corre E' un coro che napo Ce l'avete la bile? Ah, va, eccola qua Chi è che viene stuprato? Mi sta portando alla fine del livello Ti sta pornando alla fine del livello Aspettate, ora qui faccia una figata Levatevi tutti di culo Guarda Io porterò tutti gli zombie a suicidarsi Aiuto Tutti gli zombie che si suicidano adesso Ehi, Fede, Fede Che succede a te con questa moda? Eh, mi do il fuoco alla famiglia Ma qui si stanno buttando tutti di sotto Viva il sacrificio Sacrifici zombie Le scorrereci di numeri Vedi per raggiungerti No, no, io rimango qui a giocare un po' con i miei amici zombie Ci facciamo... Chi è che ha speso? Via! Ci stanno le anfetamine Io ho le anfetamine Io ho le anfetamine Ho una pille Pedikit E una siringa di droga Ah, sei un nero? Fai... Sei un vocum pra Chi vuole? Chi vuole la siringa? Chi vuole la donna? Sei un vocum pra? Tu vuole la donna? Tu vuoi... 5 euro Vuoi bastonare? 5 euro? 5... Aia! Smetti di fichiarmi! Merda! Fuori! Oh scusa! Aio! Ma che è che sta fumando nell'ascensore? Ma non ci fai... Oh ma va! Scusami! Io ho preso lì che metto anche i cavi Tirate la bille nel fuoco Tira la bille nel fuoco! Fatto! Oh mio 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 mio! Non ci sta capendo un cazzo ma vabbè Lasciateli andare! Lasciateli andare! Non fudo con la bille nel fuoco Stanno andando a far più certi lì O un'altra bille Ma solo quelli della Sheda non subiscono danni da fuoco Non si vede un cazzo! Ok Non si vede un pene! Manco io! Oh mio! Usciamo da questa ma... Usciamo da... C'è un vibratore! C'è un vibratore! C'è un vibratore! Prendetelo! Io sono nero, non posso! Ma perchè? Che è questo... Ma perchè? Che è questo razzismo contro i neri? Che ti hanno fatto di mano? Ah! Non da fuoco! Qui c'è una bille! Tutta mia! Oh! La presa io! La presa io! La presa io! La presa io! Oh! Qui c'è un telefono! C'è un telefono! Da chiamare in casa! Saranno tutti morti! Oh! Cazzo! Qualcuno! Qualcuno morto! Vuoi aprire la cazzo di porta? Oh! Strada! Eh, ma perchè? Vuoi entrare qualcuno? Sì! Ce l'ho anch'io il quadratino hit ora! What? Cazzo! Per chi è italiano? Per chi vuol dire? Siamo di riuscita una ultima mano! Perché hai? No! Tu siciliano! Ah! Mi ha messo il giudetto! Me l'ha messo... Razz... Cazzo! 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 Eh! Sono a testine di cazzo! Eh! Voi mi hanno messo il giudetto il pazzo! Ma che voce che... Mi devo curare in questo momento! State già giocando voi? No! No! Ma state già giocando? Infami di me! Aia! Aia! Basta! Basta! Aspettatemi! Infami! Sì! Guarda! Ah! No! Uh! Cazzo! Si suonando la cacca! Mi aiuto! Come cazzo fa a essere su quel... No! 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 Cazzo!